Tra la fine dell'Ottocento e l'inizio del Novecento una pletora di nuovi prodotti ed esperienze invade il mondo. Il grammofono, il cinema, la radio, l'automobile, l'aeroplano, lo sport, il turismo, che oggi sono parte integrante della nostra modernità. Tra queste, devo confessare che la mia preferita è l'aria condizionata. Siamo a Buffalo, a 2 passi dalle cascate del Niagara, nella torrida estate del 1902. Un ingegnere locale si trova ad affrontare il problema di una tipografia di Brooklyn, la Sackett-Williams, che non riesce a stampare materiali a colori per l'umidità, che altera la presa dell'inchiostro sulla carta. Willis Carrier, 26 anni, neolaureato in ingegneria da Cornell, disegna in risposta un sistema capace non di refrigerare, ma di controllare la temperatura, l'umidità e la ventilazione e quindi di ripulire l'aria. Inizia con il suo disegno, brevettato nel 1906, l'idea di condizionare l'aria.